Io da piccola sognavo di vivere in una baita, con un cammino sempre acceso, un paio di marmocchi da rincorrere e un ragazzo dalle mie parti. Poi non so cosa è successo. Ci sono delle cose che in un colpo solo ti cambiano la vita. E tu diventi grande. O pazza. Ed è la stessa cosa.